Buonasera ai titoli. Arrivati a Lampedusa gli 11 cadaveri dei migranti recuperati dalla ONG Geo Barents. Dopo aver fatto resistenza all'accoglienza di altre vittime, il sindaco Mannino ha atteso le salme con indosso il tricolore. Intanto un 12° morto è stato recuperato in mare. A Palermo gravissimo, un operaio schiacciato da un autocompattatore. L'incidente sul lavoro nel centro comunale della RAP, l'azienda partecipata che si occupa della raccolta dei rifiuti. Urne aperte per le elezioni europee in Sicilia, si vota anche per eleggere sindaci e amministratori in 37 comuni. Caltanissetta, unico capoluogo di provincia. Si fa sempre più drammatica la crisi idrica ad Agrigento, senza acqua anche le autobotti private che riforniscono ammalati, persone fragili e famiglie numerose. A Trapani vandalizzato il murale dedicato a Falcone Borsellino, imbrattato con la scritta Cosa Nostra. Il comune attiverà la videosorveglianza. Tentato omicidio a Catania, geloso dell'ex marito della compagna, lo accoltella più volte, arrestato un 41enne, la lite nel quartiere Nesima. A Catania, ospite di Etna Comics, l'attrice spagnola Itziar Tugno, l'ispettore Murillo delle celebratissime serie La Casa di Carta e Berlino. Calcio, il Palermo insegue i primi colpi dopo aver ufficializzato l'allenatore Dionisi e il DS De Sanctis. Il Catania, prima di pensare al mercato, deve chiudere con il tecnico. Eccoci, buonasera. Dunque sono stati trasportati nel pomeriggio a Lampedusa gli 11 cadaveri dei migranti recuperati dalla ONG Geo Barents. Dopo aver fatto resistenza all'accoglienza di altre vittime, il sindaco di Lampedusa Mannino ha atteso le salme con indosso il tricolore. Intanto un 12° cadavere è stato recuperato in mare. Sentiamo Roberta Lunghi. Non una vita migliore, ma ad attendere gli 11 migranti morti nel Mediterraneo, addirittura un balletto a suon di dichiarazioni per il luogo di trasbordo come cadaveri. Gli 11 corpi senza vita di migranti localizzati in area SAR libica da Seabird e trasbordati dalla nave ONG Geo Barents su una motovedetta della Guardia Costiera sono giunti a Molo Favarolo di Lampedusa. Il sindaco Mannino, che aveva dissentito sulla decisione dello sbarco dei feretri sull'isola, sono stanco di dover ricordare, aveva detto che noi abbiamo i problemi di una terra di frontiera. È rimasto però in piedi sul molo con indosso la fascia tricolore ad accogliere l'arrivo delle salme. Nel giorno in cui scegliamo i nostri rappresentanti per l'Europa sono venuto qui al molo, ha detto Filippo Mannino, per ricordare che è sempre Lampedusa con i suoi abitanti e con le forze preposte al soccorso e all'accoglienza a dare dignità di esseri umani a queste persone. Alle 11 vittime se ne aggiunge un'altra, un 12° cadavere infatti è stato individuato e poi recuperato dal velivolo di Sea-Watch nella stessa area dove ieri ha segnalato la presenza in acqua degli 11 morti. Non sappiamo se tutte le salme recuperate da Geo Barents di Medici Senza Frontiere siano quelle che avevamo segnalato ieri, dicono da Sea-Watch. Ci troviamo con ogni probabilità di fronte a un grave naufragio. Corpi che erano in mare da probabilmente molti giorni e che sono vittime di un naufragio di cui non si sa assolutamente nulla. Il labile confine tra la vita e la morte nel Mediterraneo centrale è così evidente, così come ieri mentre recuperavamo i corpi in alto stato di decomposizione di queste persone, tra cui anche alcune donne, nel frattempo un altro dei gommoni della Geo Barents stava effettuando il salvataggio di un barchino in difficoltà. Intanto a Lampedusa continuano gli sbarchi. All'hotspot di Contrada Imbriacola ci sono al momento quasi 600 migranti, mentre il bel tempo e le condizioni meteo favorevoli sono evidente presagio di nuovi possibili presenze. Ancora un incidente sul lavoro a Palermo, un operaio è gravissimo e un secondo rimasto ferito all'interno di una struttura di raccolta di rifiuti differenziati della RAP, l'azienda del comune che si occupa di ambiente. Manlio Viola. Un operaio in condizioni gravissime ed un secondo ferito ad una spalla. È il bilancio di un nuovo incidente sul lavoro avvenuto a Palermo. È accaduto dentro uno dei centri comunali di conferimento e raccolta dei rifiuti della RAP, l'azienda controllata dal comune che si occupa proprio di ambiente. Un operaio, Felice Manno, dei 54 anni, si trova adesso ricoverato in gravi condizioni al Trauma Center di Villa Sofia, dopo essere rimasto schiacciato fra due cassoni e un prefabbricato all'interno della struttura. La ricostruzione dell'incidente è ancora parziale
parziale dovrà essere confermata. Secondo i primi rilievi, Manno stava effettuando alcune manovre per agganciare un cassone scarrabile a un mezzo che doveva trasportarlo. Per causa in via di accertamento il cassone si è sganciato e lo ha schiacciato tra un altro cassone e la costruzione alle spalle. Un collega si sarebbe accorto di quello che stava per succedere e avrebbe tentato di intervenire, ma senza riuscire ad evitare l'incidente. Nel tentativo di aiutare il collega, il secondo uomo è rimasto a sua volta ferito ad una spalla. Manno è stato subito soccorso e trasportato in codice rosso in ospedale, dove ora si trova ricoverato in condizioni definite gravissime. Siamo in costante contatto con i sanitari per seguire l'evoluzione del quadro clinico, dice il presidente di RAP Giuseppe Todaro. Ho chiesto una relazione dettagliata per ricostruire quanto accaduto e scongiurare altri episodi del genere in futuro. Urne aperte in Sicilia dalle 15 di oggi, come tutta Italia, si vota per le europee fino alle 23 di oggi e domani dalle 7 alle 23, ma ci sono anche 37 comuni nella nostra regione chiamati a eleggere gli amministratori. Un solo capoluogo di provincia in Sicilia coinvolto, che è Caltanissetta. Manlio Viola. Siciliani chiamati alle urne oggi e domani per eleggere gli 8 membri del Parlamento europeo che spettano al collegio 5 italiano, ovvero alla circoscrizione Isole che comprende Sicilia e Sardegna, ma in 37 comuni dell'isola le schede che verranno consegnate all'elettore sono 2, visto che si vota anche per eleggere i sindaci e rinnovare i consigli comunali. Si tratta di elezioni anomale perché si vota sabato e domenica e non, come di consueto avviene, domenica e lunedì. Subito dopo la chiusura inizierà lo scrutinio delle schede per le elezioni europee. La legge prevede che questo scrutinio avvenga contemporaneamente in tutti i paesi UE. In alcuni paesi si è iniziato a votare già giovedì 6 giugno. Chi ha terminato le operazioni di voto ha nel frattempo sigillato le urne e le aprirà alle 23 di domenica 9 giugno. Per quanto riguarda le amministrative, al voto ci sono 37 comuni. Si tratta di un solo capoluogo di provincia, Caltanissetta. I comuni di maggiore entità e dimensioni dove si voterà con il sistema proporzionale sono poi altri 7, ovvero Gela nel Nisseno, Aci Castello nel Catanese, Pachino nel Siracusano, Castelvetrano e Mazzara del Vallo nel Trapanese, Bagheria e Monreale per la provincia di Palermo. Tutti gli altri, fra cui tutti i comuni della provincia di Messina, voteranno con il sistema maggioritario. Lo scrutinio per le amministrative inizierà invece alle 14 di lunedì 10 giugno. L'eventuale turno di ballottaggio, sempre per le amministrative, si terrà domenica 23 e lunedì 24 giugno. L'elettore dovrà presentarsi al seggio munito di un documento di identità in corso di validità e della scheda elettorale. Chi non trovasse più la scheda elettorale o non ne fosse comunque munito potrà recarsi agli uffici comunali per chiederne un duplicato. Gli stessi uffici resteranno aperti durante tutti gli orari delle operazioni di voto. E manca ancora qualche scrutatore, ma a Palermo il voto è iniziato regolarmente. Tante le rinunce da parte di scrutatori e presidenti di seggio, ma per fortuna è stato scongiurato il caos del 2022. Un presidente di seggio dice ai nostri microfoni: paga scarsissima, lavoriamo come se fosse un servizio civile. Marco Gullà. Tante rinunce e sostituzioni in corsa. A Palermo, nonostante manchi ancora qualche scrutinatore, i seggi sono stati aperti regolarmente. Ieri sera si erano temuti problemi perché 1700 scrutinatori non avevano confermato la propria presenza. Il comune ha lavorato in tempo per colmare tutte queste assenze. Tanto lavoro, 2 giorni ininterrotti di votazioni e lo spoglio per 110 euro. E così in tanti hanno detto no a questa nomina. Il compenso erogato a scrutatori e presidenti e segretari di seggio elettorale è un compenso simbolico più che altro, abbastanza non proporzionato o poco proporzionato all'attività, al lavoro che viene svolto su ben 3 giornate, notti incluse. Per quanto mi riguarda, io svolgo questo servizio come una sorta di servizio civile, una sorta di volontariato civile al servizio dello Stato. Scacciati dunque i fantasmi delle elezioni amministrative 2022 a Palermo, quando gli elettori si ritrovarono in grave difficoltà e migliaia furono costretti a votare in extremis a causa delle gravi assenze di presidenti di sezione e scrutinatori. Voto quindi che è iniziato regolarmente. Chi invece diserterà le urne è una delegazione del Comitato Spontaneo degli Agricoltori di Valle d'Olmo che ha consegnato più di 200 certificati
candidati elettorali presso la sede del comune in segno di protesta. La politica europea, si legge nel comunicato, attraverso le misure previste nella PAC e le normative vigenti, continua a dimostrare il completo disinteresse per il ruolo degli agricoltori e degli allevatori. Da qui la rinuncia al voto. Autobotti ferme e case senza acqua nel quartiere popolare di Villa Seta. Questa è la drammatica condizione che vivono migliaia di famiglie agrigentine che quotidianamente devono fronteggiare l'emergenza idrica. Sentiamo Davide Sardo. Non si attenua l'emergenza idrica ad Agrigento, anzi l'avvento del ciclone africano Scipione con picchi di temperatura fino a 40 gradi aggrava le prospettive. È stato di allarme senza precedenti. I quartieri sono in fermento, i residenti delle popolose frazioni di Monserrato e Villa Seta sono esasperati perché i rubinetti sono letteralmente a secco. I più esposti sono i malati, i soggetti fragili e le famiglie numerose. Io sono senza acqua già da un bel po' di giorni perché sabato scorso hanno dato 1000 litri d'acqua. 1000 litri d'acqua, siamo 6 persone in famiglia, con 2 ammalati oncologici e un bambino piccolo. Io dico una cosa, cioè dobbiamo smettere di andare a lavorare perché non ci possiamo lavare, non possiamo cucinare. Siamo una famiglia di 7 persone e siamo senza acqua. Se vuol venire a vedere c'è una cisterna proprio vuota. Ho chiamato l'AICA, mi hanno detto che mi mettevano in lista, però prima andavano avanti come è giusto che si debba per gli anziani, per gli ammalati e cose varie. Però io come faccio? L'unica alternativa praticabile sono le autobotti private, o almeno lo sono state. Infatti adesso le cisterne sulle 4 ruote sono vuote perché l'acqua si è esaurita anche nelle loro fonti di approvvigionamento. L'idrante è chiuso perché prima ci hanno detto che c'era manco di acqua, ora addirittura ci chiudono l'acqua, però sappiamo che la Girgenti Acque, ex Girgenti Acque che ora è AICA, sta lavorando e dicono di servire la popolazione soltanto con un'autobotte. Anche oggi non c'è acqua, non possiamo fare niente, non possiamo aiutare i cittadini e siamo proprio in un disastro. Addirittura ci sono turnazioni di 15-20 giorni nelle abitazioni e automaticamente chiama gli autobotti per essere più velocizzati, ma non riusciamo perché non abbiamo l'acqua. L'estate nella capitale della Sete è appena iniziata e si annuncia rovente sotto ogni aspetto. E intanto arriva il via libera ai 20 milioni di euro per l'emergenza idrica in Sicilia, lo annuncia il presidente della regione Renato Schifani che è a capo della cabina di regia. Il piano prevede la messa in funzione di pozzi e sorgenti, l'acquisto e la sistemazione di autobotti e la riparazione delle reti di interconnessione appunto idrica. Spostiamoci a Trapani, vandalizzato il murale dedicato ai giudici Falcone e Borsellino. Era stato inaugurato il 23 maggio. Gli organizzatori si ripromettono di ripulirlo mentre il comune già pensa all'installazione di una videosorveglianza. Laura Spanò. Era stato collocato a ridosso del 23 maggio, giorno dell'anniversario della strage di Capaci, con una grande festa di musica e di arte. Un paio di giorni fa il murale dedicato a Falcone e Borsellino nel quartiere Sant'Alberto a Trapani è stato vandalizzato. Qualcuno ha scritto nella vernice Cosa Nostra. Il murale era stato realizzato nel boschetto di via Salemi, spazio verde riconquistato in un'area un tempo degradata. Questa è casa nostra, si legge accanto alle immagini dei 2 giudici su uno sfondo a forma di cuore. Ebbene, una mano ignota ha apposto la scritta Cosa Nostra, rovinando con segni offensivi l'iniziativa di giustizia creativa promossa dal Comune di Trapani e organizzato da Elena Alaimo. Per noi personalmente, dice Elena Alaimo, non cambia nulla perché andremo a coprirlo. Ovviamente la risposta immediata a questo graffito fa capire quanto il pensiero omertoso sia ancora presente anche nella mente dei più piccoli e che questa cosa va combattuta. Tanti gli attestati di solidarietà che hanno ricevuto gli organizzatori, mentre l'amministrazione comunale pensa di posizionare in zona delle telecamere di videosorveglianza. Già durante la manifestazione dello scorso maggio alcuni ragazzini avevano urlato contro i partecipanti e altri lo hanno fatto transitando in auto per rovinare il momento. E allarme sicurezza a Palermo, dove ogni giorno la città si sveglia con vetrine spaccate a colpi di mazza o usando auto rubate come fossero un ariete. Maglio Viola. Auto rubate usate come un ariete contro le vetrine dei negozi in centro città. Altre vetrine spaccate a colpi di mazza poco distante.
Il giorno precedente rapini a supermercati e farmacie dal centro alla periferia sud. Il tutto condito da risse per motivi di circolazione stradale, ma anche legati a incontri, o meglio scontri, fra i più facinorosi dei frequentatori della movida. E allarme sicurezza a Palermo, soprattutto nel centro storico. La criminalità sembra padrona. Ieri 2 auto rubate usate per sfondare le vetrine di Giglio Piccolo, una griffe della città, in un negozio praticamente in Piazza Croci nel Salotto Buono, poco dopo sono state ritrovate allo Zen bruciate. Poco distante, in una traversa di via Libertà, ammazzate alla vetrina del ristorante Tritalo. Il giorno prima sfondate anche le vetrine del ristorante Namamma. Un'escalation che ha portato i commercianti a fare scelte che non ti aspetti. Lasciano sempre qualcosa da rubare nella cassa, ci racconta un commerciante del centro che vuole rimanere anonimo. Meglio farsi rubare 300 o 400 euro che farsi distruggere il negozio, oltre il già grave danno alle vetrine. Sì, perché i ladri, se non trovano denaro o valori facili da smerciare, distruggono tutto. E sui controlli è polemica. A Palermo, che è una città interconnessa con oltre 50 telecamere che controllano tutti gli angoli, c'è chi sostiene che la control room è un flop. Una polemica spenta subito dal comandante della polizia municipale. Il sistema non arranca, funziona perfettamente, dice Angelo Coluccello. Sarà implementato, ma è già uno strumento di controllo avanzato. Resta l'amarezza e il danno rispetto alla superficialità con cui qualcuno, facendo tanta confusione, ha voluto far intendere che il controllo del territorio si fa con le telecamere dei vigili urbani, quando invece il controllo coordinato dalla prefettura è frutto di un eccezionale lavoro di analisi e pianificazione che funziona. A Catania una lite tra amanti finisce nel sangue. Un 41enne accoltella l'ex marito della compagna, viene arrestato per tentato omicidio. Luca Ciliberti. Una storia di amanti è finita in malo modo nella zona nord di Catania. Un uomo è finito in ospedale accoltellato, l'aggressore ferito è stato arrestato per tentato omicidio. La donna, invece, sotto shock, ha collaborato con i carabinieri che hanno ricostruito l'accaduto. I fatti sono avvenuti all'interno di un'abitazione del Rione Enesima, dove una lite per gelosia è tragicamente degenerata. La donna, 45enne catanese, ex moglie dell'uomo ferito, ha raccontato agli investigatori che poco prima, per motivi di gelosia, era iniziata una furibonda lite tra il suo attuale compagno, un 41enne di Acireale, e il suo ex marito, un 50enne di Catania. Al culmine della rabbia, il più giovane avrebbe impugnato un coltello da cucina colpendo più volte il suo contendente, che nel frattempo era riuscito a fuggire in strada per chiedere aiuto. Immediato il soccorso del 118 che ha condotto il ferito al pronto soccorso dell'ospedale San Marco. Arrivati sul posto, i carabinieri e la scientifica però non hanno trovato alcuna macchia di sangue sul pavimento dell'abitazione. L'aggressore, infatti, prima di andare via aveva provveduto a ripulire tutto, ma le tracce non sono sfuggite ai sofisticati mezzi degli investigatori, che immediatamente hanno cercato di rintracciare il 41enne che nel frattempo, non curante dell'accaduto, si trovava in uno studio medico di Acireale per degli esami prenotati da tempo. Individuato e arrestato, l'uomo è stato rinchiuso nel carcere di Piazza Lanza a Catania. Una breve pausa e poi ancora cronaca con l'assalto ad una banca con un escavatore in provincia di Catania. Assalto in banca con escavatore interrotto dai carabinieri a San Gregorio. Siamo nel Catanese, rubato il bancomat, abbandonati sul posto un altro bancomat e la cassa continua. Marco Carli. Assalto alla banca con l'escavatore, ingombrante, pesante ma potente, che riesce con un solo colpo a scardinare bancomat, casse continue o ATM. È successo a San Gregorio nel Catanese. Queste sono le condizioni del posto dove c'è stato il tentativo di colpo, andato a segno solo in parte per merito dei carabinieri. I fatti sono della notte scorsa. L'istituto bancario che vedete nelle immagini si trova in Corso Europa. I ladri, utilizzando appunto un escavatore rubato in zona, hanno divelto l'ingresso dell'istituto di credito e hanno tentato di portare via 2 bancomat e una cassa continua. L'allarme è scattato, non si sa ancora se da parte di un passante oppure dei sistemi interni alla banca. Praticamente immediato l'intervento dei carabinieri del nucleo radiomobile di Gravina di Catania e di quelli della stazione di San Gregorio, che hanno interrotto il colpo. Al loro arrivo i malviventi sono fuggiti, riuscendo però a trafugare uno dei 2 bancomat, lasciando a terra sia la cassa continua che l'altro bancomat. Di seguito l'intervento dei militari dell'Arma della sezione investigazioni scientifiche del comando provinciale dei carabinieri di Catania,
per i rilievi tecnici e per verificare l'eventuale presenza di impronte digitali che insieme alle immagini delle telecamere di videosorveglianza possono portare all'individuazione dei responsabili di un colpo con l'escavatore che insieme a quelli in cui vengono usati altri mezzi come il Bobcat nel catanese sta diventando ormai abbastanza frequente. Insomma, i lupin di un tempo non esistono più, niente astuzie ma si va per le vie brevi, un colpo di ruspa e il bancomat viene trascinato via. Dalla Spagna a Catania, Itziar Ituño, tra i protagonisti della serie La Casa di Carta e Berlino, arriva in Sicilia per incontrare i suoi fan. L'attrice oggi è stata la super ospite di Etna Comics. L'ha incontrata per noi Emanuela Corsi. Se il professore dice che sono una di voi, è perché lo sono. Dalla Spagna a Catania per incontrare i fan delle serie TV cult che l'hanno resa celebre in tutto il mondo. Lei è Itziar Ituño, l'attrice spagnola interprete dell'ispettore Raquel Murillo nella Casa di Carta e di Lisbona nello spin-off e prequel Berlino. Dov'è il professore? Non so dov'è il professore. Diglielo, sto arrivando. Itziar, super ospite della terza giornata di Etna Comics 2024, ha incontrato i suoi fan raccontando la sua esperienza sui set delle 2 serie TV dedicate al gruppo di ladri più famosi del pianeta. Mi gusta il personaggio perché è un personaggio che ha saputo attraversare tutti gli scenari possibili nella serie, è stata l'ispettrice di polizia, ha fatto parte della banda, ha fatto parte della politica, quindi è stato l'unico che ha fatto questa parabola completa di scenari. Per quanto riguarda il futuro della Casa di Carta, l'attrice ci dice che non sa se verrà realizzata una nuova serie, anche se crede che potrà esserci la possibilità, magari più in là nel tempo. Lo intenten, no lo sé porque ha tenido mucho éxito y yo creo que existe la possibilità bastante más adelante. Questa è la tua prima esperienza qui in Sicilia oppure già conoscevi? È la prima esperienza, sì. E com'è essere qui ad Etna Comics? Me ha encantado el volcán. El volcán es impresionante, el Etna. Ayer pudimos ver un poquito Catania. Ieri abbiamo avuto la possibilità di visitare un po' Catania, il centro, abbiamo visitato il castello Ursino, sottinteso. Quello che ci ha colpito tantissimo di Catania è che è una città giovane, piena di vita, chiaramente il cibo è buonissimo, siamo andati a cena, abbiamo potuto gustare varie pietanze e quello che ci rimane è la voglia chiaramente di tornare qua. Una breve pausa, lo sport con il calciomercato per Palermo e Catania. Eccoci al calcio, dopo le ufficialità di Dionisi e De Santis, il Palermo inizia a guardare al calciomercato. Arrivano già i primi nomi che sarebbero di interesse del club rosanero. Marco Gullà. Le ufficialità di Dionisi e De Santis hanno acceso i motori sulla prossima stagione. Il Palermo, dopo la delusione legata ad una stagione anonima, guarda avanti e cambia tutto. Sarà una rivoluzione, non soltanto sul fronte dirigenziale, ma anche sul telaio della squadra. In tanti lasceranno, andranno via dopo un campionato di alti e bassi. L'obiettivo per il rosanero non può che essere la promozione in Serie A. Come la vita di ognuno di noi è migliorarci, quindi questo cosa vuol dire? Essere ancora più competitivi per la Serie A. Questo però non vuol dire che noi abbiamo l'assillo. Il Palermo arriverà in Serie A, questo perché ci viene riconosciuto a tutti ne sono consapevoli, tutti lo sanno, ma non si va in Serie A perché si è il Palermo, ci si chiama il Palermo o perché abbiamo un gruppo di tifosi meraviglioso e unico al mondo. Ci si va con il lavoro, con il sacrificio, con la dedizione, con la voglia di essere ogni giorno a raggiungere un qualcosa di veramente importante. Arrivata l'ufficialità di Dionisi e De Santis, è tempo di concentrarsi sul prossimo calciomercato. In tal senso, allenatore e DS dialogheranno con la società per individuare le pedine migliori e sarebbero già partiti i primi sondaggi. Il primo profilo tenuto in considerazione sarebbe quello di Van de Putte, ala del Catanzaro. Piace anche Esposito dell'Inter. Per la difesa invece si punta Liberato Cacace, calciatore neozelandese classe 2000, difensore dell'Empoli e della Nazionale. E il Catania attende di definire la guida tecnica per il prossimo anno. L'obiettivo è arrivare in ritiro dopo aver già definito la maggior parte dell'organico. Marco Carli. Poco più di un mese al ritiro, a cui il Catania, stando alle dichiarazioni di Daniele Faggiano, deve arrivare con il 60-70% della rosa a disposizione, disegnata dal direttore sportivo e dall'allenatore. Il nuovo direttore di questa scuola l'ha detto: per costruire le squadre va usato il mese di giugno e l'obiettivo per farsi trovare pronti, per lavorare ad Assisi nel miglior modo possibile. Il primo tassello è stato messo proprio con Faggiano.
perché so quanto è carico, quanto lui può dare a questo club. La fame la carica dunque come elementi fondanti, l'hanno ricordato sia Fagiano che Grella in conferenza. Con la squadra non ci sarà più Pantanelli, il team manager dell'ultima stagione. Si attende invece l'ufficializzazione del tecnico. Toscano deve chiudere con il Cesena perché ha 1 anno di contratto in essere. Le trattative alternative per il tecnico sembrano meno reali. A Bari dovrebbero arrivare Magalini come DS e Pippo Inzaghi in panchina. A Vicenza potrebbe restare Vecchi, comunque vada alla finale con la Carrarese. A Padova la situazione societaria non è idilliaca al momento. Insomma, l'offerta del Catania è sempre la migliore. A breve dovrebbe esserci la conclusione della vicenda. E a proposito di offerte, come sempre ritorna per il Catania il nome di Artistico, a segno con la Virtus Francavilla contro i rossazzurri sia all'andata che al ritorno nell'ultima stagione. Un accostamento che c'è da tempo. L'attaccante era stato cercato già a gennaio. Per dirla con Fagiano e Grella, anche lui un altro che ha fame e vuole far bene. Ed è tutto, grazie per l'attenzione e buon fine settimana.